Dimmi cosa vuoi? Sei felice nel mondo in cui stai? Forse c'è di più di quel vuoto che non riempirai. Cado giù, nei bei momenti inseguo il cambiamento. Però, in quelli brutti lo temo un po'. Sento la fine mentre mi tuffo, ma non arriverò. Non so se scappo o cerco lo schianto, ma so che mi salverò. Sono in salvo, salvo. Sono in salvo, sal-la-la-lalvo. Sono in salvo, salvo. Io so che mi salverò. Grazie.